I colori della nostra regione tingono per 2 giorni Ginevra. Grazie al Festival Friuli Venezia Giulia vengono valorizzati infatti molti stand enogastronomici e turistici grazie al contributo di numerose pro loco. Per 2 giorni Ginevra si tinge dei colori del Friuli Venezia Giulia. Nella prestigiosa sede della sala comunale di Plain Palais della cittadina svizzera, la Société des Associations Italiennes de Genève e il Focolare Furlan di Ginevra, in collaborazione con l'Ente Friuli nel Mondo e l'Umpli FVG, hanno promosso il Festival Friuli Venezia Giulia. Oggi il Friuli è protagonista a Ginevra, grazie alle istituzioni che lo rappresentano, non solamente ovviamente la regione, ma anche Ente Friuli nel Mondo, Arle, il Teatro Stabile Friulano, giusto per fare un esempio. Ma naturalmente con tanti volontari del Pro Loco che attraverso un viaggio interminabile sono comunque venuti qui e hanno allestito i loro stand cercando di far comprendere anche a chi non ne conosce la ricchezza enogastronomica del Friuli Venezia Giulia. La manifestazione raccoglie molti stand enogastronomici e turistici posizionati all'interno della location. Alcune delle pro loco più rappresentative del Friuli Venezia Giulia, Udine, Sauris, Maiano, Randa Royale, Nelische Doline, Moggio, Basian di Prato, che sono impegnate ad animare una vera e propria fiera. Tra i protagonisti dell'attività, attraverso workshop e performance in lingua friulana, anche l'Arlef, il Teatro Stabile Furlan e il gruppo folcloristico Tanzerini di Lucinico. Siamo oggi qui a Ginevra a ricordare la grande presenza di friulani, migranti che si sono stabiliti qui e che nella città di Ginevra in Svizzera svolgono e hanno svolto soprattutto il loro lavoro e hanno espresso la loro qualità di vita.